Prima il Samboldo e allora il Prosecco Andrea Veto, ti parla tanto Andrea e dopo Veto come sei? Non sei un campione, frate, dillo a te Cin cin ragazzi, salute Al passo Samboldo E viva il capitano E viva la compagnia Eh, frate, adesso te ne spiega in diretta il concetto di bere il Prosecco prima di fare il Samboldo Da quel filo di euforia, 10% in più, gli ultimi tornati No, gli ultimi Ok, grazie Grazie